riguardato un attimo il video di prima. Conoscendovi, questi pieghe qua sono l'abito. Che fa queste pieghe? Non è la mia pancia, gli addominali stanno sotto. Un tormento, un tormento, un tormento. Siccome l'abito è un po' scollato per le letture, evitiamo, tanto già prima mi sono scollata da tanto. Queste qua sono le pieghe dell'abito, benissimo. Ok, siamo pronti? Un tormento sulla forma, mamma mia, un tormento. Vabbè. Bene. Ok, leggiamo questi testi da capo per bene. Dal lato del marito, scrivi un libro onesto e delicato. Scrivo un libro al primo sospiro, a casa tua, la vena, i colori di queste pareti, tutto il sangue tuo che è sangue mio. Passeggio senza capirci nulla. Gli anni sono qualcosa che è accaduto, che ogni tanto intravedo, mentre preparo il porridge, quando ti stiro le camicie o ti guardo. Questi sono i miei anni, i ricordi che mi rincorrono, tutto quello che mi ha ucciso, mi ha preso la vita e non me l'ha più ridata. Le foglie fuori. Non so leggere bene l'inglese, imparo, mi rincorro, ti rincorro e non voglio più abbandonarti, per non abbandonarmi più. Sincera e arresa, non so dirti come ti amo. Sento solo lo strano sonno che trasforma, insieme ai miei passi, nei vestiti lucidi e pronti per te. La mia vita è solo aspettarti per fare l'amore. Facciamo l'amore nel tuo letto. Poi mentre mi baci mi vengono i brividi al pensiero che tu non possa essere più mio. Ho paura e scrivo poesie se mi agito, scrivo poesie se penso che potresti abbandonarmi da un momento all'altro senza una ragione e so che tu non vuoi che io ti dica le mie paure, ma le paure sono umane, così come io sono umana. Anche quando ti guardo di meno sono umana, anche quando mi spaventi e ho paura che non torni, e ho paura che non mi baci più come stanotte, e ho paura che si perdano i tuoi baci in una coscienza che non sia la nostra. E ho paura di capirti poco, di capirti male attraverso di te. Ho paura della lontananza, della mancanza e anche della vicinanza, che poi diventerà lontananza. Ho paura se sono più fragile perché ti amo. Quando facciamo l'amore ho paura che potremmo non farlo più, che la porta del tuo cuore mi sia chiusa per sempre. Allora sprofondo all'inferno come i bambini che perdono la mamma, come le mogli che perdono i mariti. Sprofondo in un inferno, ma anche lì ci sei tu. E ho paura che questo inferno possa esistere per davvero. Allora voglio stare con te, nel tuo paradiso, nel nostro paradiso, attesi alle porte del paradiso. Non voglio andare via perché sei il mio posto. Non voglio andare via perché il mio posto è dentro di te, attorno a te, nelle tue braccia, tra le mie lacrime e le tue labbra. Perdonatemi, ma poi se ci fossero problemi non avete idea, non avete idea di quello che si crea sulla mia forma, non avete idea. Pensiamo un attimo ai testi, per favore. Baciarti ancora è l'unica cosa che so fare bene. Contare la mia vita nei tuoi occhi, tentare di leggere nella tua lingua, mentre mi sposti i fogli e mi baci anche tu. Come si prolungano i tuoi baci? Voglio portarmeli addosso come respiri, come vestiti, come bicchieri di vino. Come si prolungano i tuoi baci quando non stiamo insieme? Le tue dita su di me mentre mi spogli, i tuoi baci sul collo quando mi scegli, mentre mi spogli, quando mi porti a letto, il giorno che ci siamo sposati, le nostre foto e il mio abito bianco, me e te, insieme, bellissimi. Mi hai stesa a letto e mi hai cosparsa di vino, perché in quel locale un uomo mi ha guardata. Devi punirmi amandomi. Io sono la tua vita e la tua morte. Sono tutto per te, spogliami. Portami a Dio, andiamo da Lui insieme.
Mentre mi spogli, diglielo che mi ami, diglielo. Mentre mi spogli, diglielo a Dio, che per te sono la California, New York. Diglielo a Dio che io sono tutte le tue città. I labirinti di 1000 città, a quali destini potrebbero somigliare? Non sei solo il mio amante, sei l'umanità, e a forza di baciarti torniamo così a casa che non posso desiderare nulla senza di te. C'è questo capello che prende questa piega. Siate buoni con me sulla forma, per favore. È già tanto che col dolore che ho penso alla sostanza. Ti guardo mentre ti specchi, il silenzio che corre tra me e te. Parla 1000 lingue del mistero che non capisco. Io comprendo un mistero e ne sono compresa, ma non lo capisco. Quello che esiste tra me e te è così grande che raccoglie un'anima. Poi mi guardi dallo specchio e siamo giovani. Io sono giovane solo perché sono tua. Dietro ogni ultima poesia mi baci il collo, in un mondo così, senza parole, che tu sei l'unico a capire. In tutte le geografie facciamo l'amore guardandoci allo specchio. So della tua seduzione, come dietro le telecamere, dietro le poltrone. Ho il sapore del tuo dolore così dolce quando fingi, in un racconto che dura secoli. Roma e Istanbul sono così vere e pulite col sangue. Queste strade, questi palazzi e teatri, tutti si accudiscono. Inseguimi, umano. Mi nascondo dietro le tue tenerezze. Silenzi pieni dei tuoi piccoli rumori, piatti pieni dei tuoi piccoli odori, notti in alberghi a diventare passati, i nostri figli quando non sanno che facciamo l'amore. Guardami, ricostruisco il nostro mito ogni giorno per il tuo sguardo innamorato, carico ogni bacio dei tuoi anni passati senza di me. Non puoi pensarti diviso, sedotto in questo colore mio, reale, guardato dai miei occhi, mentre ti sbottono una camicia innamorata e magica, come tutte le altre, popolate di ogni mio sussurro. Sei così elegante quando mi penetri. Esistere insieme in questo orgasmo è quello che ci mantiene vivi. Mi scatti una foto nuda dietro le tende umide, troppe storie da recuperare. Mi abbandono alle tue paure. Mi nascondo dietro di te, gioco a guardarti da dietro le tende. Poi devo vederti, lasciare che mi tocchi, recuperare i miei sguardi. Questi spazi vogliono il tuo sangue e il mio unito per esistere insieme. Mi guardi senza parlare, mi guardi e non immagino più di vivere separata da te. Ora i sogni dai miei umori sulle tue dita, nelle notti d'amore, coi miei baci, gli occhi incantati del mio dentro, sedotto, carico di ogni sogno. Nuda sul tuo divano ti sbottono la camicia, non cambiarmi più. La pelle è liscia, conosci ciò che penso, resisti, mi guardi innamorato, posso sentire i cieli, i mari, soldati, case che crollano, tutto il meraviglioso e tutto il tremendo. Completamente nudo, l'oceano dei miei sensi, la pelle è liscia, conosci ciò che penso. Passi da modello a figlio, da padre a madre, da amante a fratello, e sei tutti i miei padri. Ogni libro che ho incrociato, ogni preghiera e ogni pianto, nella notte più buia, nell'abisso più profondo, invocherò il tuo nome insieme a quello di Dio. Il quadro con una immagine di me, il camino acceso. Non voglio morire per non perdere anni di vita insieme. Non indossi solo abiti, sei sacro come in ogni visione, in tutte le storie che passano. Voglio unirmi quando sei nudo, i miei respiri chiusi nel tuo anello. Hai messo la mia voce nel tuo anello, quando parli in piedi, la mia alchimia dentro di te, dietro dai tuoi occhi. Sbottoni la cintura, non mi liberi da te. L'anima che ti ho dato, la tua, nella mia alchimia, perché mi hai chiesto la vita. Ti rispondo il sogno. Prendimi stanotte come la prima volta, ancora. Continuo dopo.